Buongiorno a tutti ragazzi e ragazze, benvenuti in questo nuovo video. In questo nuovo video vi farò vedere il mio gammy slime. Allora, aspettate, qua c'è il prenotino apposta. Non ho pazienza. Allora, aspettate che tengo un coso. Allora, scusate se in pigiama, scusate per le voci, ma questo al profumo delle salvettine è oro, vedete? Sta scritto Skifidol gammy slime superstar, aspettate, poi nuovo, profuma, si allunga, si strizza, si strappa e si trasforma. Quindi apriamolo subito. Ok, raga, questo prendiamolo, vedete che è molto glitterato e poi profuma di salvettina. Allora, vediamo cosa si può fare. Si allunga. Guardate quanto si allunga. Poi si strizza qua, si strappa, ho volato anche un pezzo, si strappa e si trasforma. Ecco qua, ho fatto la pizza. Ok, quindi ragazzi è bellissimo. Allora, per chi lo vuole comprare, si trova nelle edicole, cioè le solite edicole. Poi per questo farò pure le challenge, perché c'è proprio, forse è troppo, sì, comunque è bellissimo, che avevo caricato pure il video che tutti i miei slime, infatti c'è alcuni hanno fatto una brutta fine. Allora ragazzi, mentre sto parlando ho fatto una cosa molto bella. Io parlo. Guardate mentre io parlo cosa sono capace di fare. Ragazzi, sì. Guardate, ho fatto